Non posso nemmeno aprire la cassa, ma che cazzo è? Che fa' da me lo slocco, sto dubito? Non dopo un cazzo, ma... Intanto adesso saremmo andato a dormire, quindi... Perché mi fa aprire la cassa? E' un rock che non me la fa aprire. E' un rock che probabilmente l'avrai capito. Morto, morto, morto! Ne manchi sempre una. Ma è perché forse sono partito troppo presto. Ma è un caso che rimaniamo io, Vorga, sempre? No, vabbè, niente, legato. Sì, è un crash. Ma come cazzo fai? Ma che cazzo ne so? Ma che cazzo ne so, va a piccola! VIA DA! Alexa, insultami! Dio cane turgo, ma come puoi essere così ritardato? Tazza di merda che non sei altro. Rosso del cuore, giallo del sole, bianco splendente, arancio brillante. E' un bambino! Scena saluta! Ibaroo! Soprò! Sono in dispera a breve! Chi cazzo stai facendo Kimera da là solo! Chi prende il tifo Anila? Eh, tutto stanzione! Tanto stanzione! Quattro stanzione è lì, perché c'è una Kimera che sta facendo il duello epico! Soprò te... ho capito bene, ma Kimera sta facendo 1 contro 1 con la tiglia! Ehm, chi? I had a tiger, bro Questa è la clip che in caso la voglio vedere Davvero, eh? Quale è fra i tanti? Oh, sono rimasto giù io, fai culo Madonna, ormai tipo... Madonna top proprio, si Tutti vivi Madonna E quasi tutti hanno fatto la combo giusta A few moments later Sturnateli proprio appena ce l'avete Oh, buconino Però Beh, direi che... Bello il Ripping Che cazzo parlate di Okane sempre Doveste dispellare amici Vabbè, eravamo Allora L'ho sauntato ma no Ma chi è? Donato? Sei un cazzo di criminale, porco dio Ancora Torfuoco, porco dio, ragazzi Cazzo, quello è merda, cazzo Stai facendo Vero, cazzo È colpa vostra È certo che è colpa vostra La macaburo per evitare fuoco, dio cazzo Qua esplodiamo Ma dove macciamo Guarda il fuoco Guarda il fuoco io volo Nooo Porco di cazzo Ma no Ma qua l'ascensore non vuole partire Eh... Mettila... Beh, al motorino, accendilo Non sale Buonanotte mamma... Porca puttana di dio